Pillole di napoletanità di Vittorio Russo. Napoli è così fulminante che gli dèi si contendono il possesso della sua primogenitura. Così, più o meno, diceva Polibio, uno storico incantato dal fascino tutto greco di una città coeva di Menfi e Ninive, Argo e Vilusa, dalle coordinate geografico climatiche più dolci del pianeta. Forse proprio per quella zuffarsi degli dèi, la vita dei napoletani è intramata di spasimi. Qui il tempo si arriccia e si scioglie, si inabissa e si inalbera, corre e scorre, un pendolo perpetuo. A Napoli, se uno guardando l'orologio dice vaco e pressa, cioè ho fretta, immediata leggo di un'altra voce replica. Conce, conce, piano piano. Le cose sono sempre uguali ma anche contrarie. Manca il riferimento cui supportarle perché sono costantemente un'altra cosa. Il napoletano, cioè, deve arrangiarsi a convivere con i paradossi, eredità di quei capricci divini, creazione d'arte o artificio del ripiego, poesia o filosofia, ozio o negozio. Come si dice da queste parti, i Vesuvi sono sempre due, quello fuori e quello che il napoletano si porta dentro. Nui è simme buone per cantà e faticammo a faticà. C'è del vero e del falso, nel luogo comune sintetizzato dal verso della canzone. Cantano i napoletani in risposta a qualunque evento, fausto o funesto, felice o crudele, come se il canto li rendesse invulnerabili, e invece discendono da partenope, la più bella e la più triste delle tre sirene battute nel canto da orfeo e trasformate i scogli del mare, come raccontano le argonautiche orfiche. Cantano al mercato i venditori, cantano le danie e le prefiche, che a Napoli si chiamavano scapellate, per via dei capelli scarmigliati stretti tra le dita per simulare dolore. Cantano le chiagnazzare, con pianto di rotto per ricordare le virtù dei defunti. Cantavano i napoletani lasciando la propria città per terre assai lontane. A Napoli si canta tutto, si canta la vita, si canta la morte. E se non tutti cantano, come ovvio, tutti però capiscono la radice di quel canto. L'altra faccia del luogo comune è quella del napoletano sfaticato. Nell'espressione faticammo a faticà è racchiuso il concetto stesso di spostatezza, una fiacchezza che precede addirittura l'inizio della fatica stessa. Occorre ricordare che la lingua napoletana non conosce il sostantivo lavoro. La fatica viene prima nella forma di un infiaccamento propedeutico all'impegno che il lavoro comporta. Per fatica si intende però anche il rispetto dovuto a una cosa talmente seria che non può essere affrontata con superficialità. Il peso della fatica in realtà grava più sul cuore che sul corpo dei napoletani ed è il risultato del travaglio dei secoli. L'effetto della violenza di schiere di dominatori che li hanno obbligati a parlare con le mani, con le dita, con la faccia e con il corpo per farsi capire. Da allora, per istinto, i napoletani sanno che nella loro città si può campare di miracoli e questo non è un luogo comune. Grazie a tutti.